Per tutti i bimbi di Giltone E' arrivato Gastone, colori sul balcone Già iniziata la festa e lui che scuote la testa Per tutti i bimbi di Giltone E' arrivato Gastone Papà, papà, che paese è quello? E' quello con tutte le luci accese Ma come Sofìa Elena, non lo sai? Quello è Giltone Eh sì, Giltone Il paese dove si affaccia l'asinello dal balcone Venite qui Adesso vi racconto la sua storia C'era una volta in un mondo incantato Un asinello simpatico e allegro Ma un po' imbranato Gastone era il suo nome E finiva spesso nei guai non si sa come Sempre a spesso nel suo paesello Tra verdi prati, margherite ed alberelli Ma al rintonar dell'orologio della sera In autunno, estate o primavera Orecchie dritte, occhi di gioia e scalpitante Non perdeva neanche un istante Un fulmine sembrava Al babbo stanco incontro andava Che dai campi ritornava Facendo gran festa e più sollazzi Rischiando quasi di far schiamazzi Il babbo chinava un po' la testa E sol con un dolce sguardo Rispondeva alla sua festa Insieme così rientravano felici Nel pagliaio di Euridice Un giorno mentre stava sulla riva del lago E si specchiava Una farfalla colorata svolazzante Intorno a lui volò un istante E per rincorlerla felice Perse la strada del pagliaio di Euridice Cammina, cammina in questa fuga Incontro una tartaruga Il mio nome è Paletta la Forbetta E mi muovo sempre senza fretta Per due soldi solamente I tuoi zoccoli farò spledetti Oh, ma io non ho soldi Mi dispiace veramente Non saprei come pagarti onoratamente Caro Gastone, non ti preoccupare Un poco in sella mi puoi portare Ti dirò io la direzione Sempre avanti verso Gildone Poco pensa e frettolosamente Gastone accetta allegramente E dimentica così il suonare Il suonare dell'orologio di ogni dì Che lo avvisava col dindondà Il ritorno del papà Che infatti, come al solito di ritorno Si accorge che Gastone Non gli saltella intorno Impaurito e commosso dal dispiacere Chiama subito i carabinieri Agli ordini signor Nebbiolo Troveremo noi il suo figliolo Intanto la sera era calata E la strada del paesino Non avevano trovata Vai a sinistra Poi a destra Si son persi nella foresta Impauriti dai rumori Vorrebbero già esser fuori Una lucina fioca si avvicina Gastone, guarda È la farfallina Buonasera Il mio nome è Fatina Farfallina E vi faccio compagnia Fino a domattina Voi però fate una promessa Dobbiamo salvare la principessa Tutto quel che vuoi Fatina bella Se stanotte sarai la nostra stella Così, rassicurati dalla Fatina Dormirono fino alla mattina Quando il sole già in alto Tutti e tre fecero un salto Forza, è ora di partire Non c'è più tempo per dormire Così, insieme Si incamminarono verso il castello Di streghella cattivella Che aveva chiuso la principessa Dentro a una cella Durante il viaggio Incontrarono degli amici Che ridevano tutti felici Pecorella morbidella Maialino un po' sporchino Betta la mucchetta E gina puledrina Che all'udir del loro intento Dissero Allora state molto attenti Finalmente quando è sera Arrivano vicino la casa austera Streghella cattivella È dentro al suo castello Che prepara un intrugno Con zappe di gallina Cipolla e aglio Con questo liquido di sapore amaro La bellezza della principessa Voleva rubare Ma con l'arrivo dei nostri eroi Oh streghella Tu non puoi A cavallo della tua scopa Devi salire E presto presto Devi fuggire Altrimenti Gastone grande esperto Ti rimanda nel deserto Spaventata dagli zoccoli lucenti Streghella scappa E stringe i denti Avete vinto Ho perso con l'amicizia Mentre io ho perso Con l'imperizia Così tutti felici Insieme a Gastone Tornarono velocemente Verso Gildone Quando furono All'inizio del paese E gli amici Oh che sorpresa Gastone Dove sei andato? Il tuo babbo è disperato E dopo aver raccontato Tutte le imprese Fu nominato Eroe del paese Tanti fiori colorati Coriandoli E stelle filanti E del palazzo In regalo Una stanza gigante Una stanza Con il balcone Da dove si vede La piazza di Gildone Il paese Il paese Ancora in festa Mentre lui Scuote un po' La testa Saluta contento Tutti quanti In mezzo ai fiori Che son tanti Così Nasce la favola Di Gastone L'asinello Che si affaccia Dal balcone Di Gildone Allora Vi è piaciuta La storia? Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì E' arrivato Gastone, colo lì sul balcone, già iniziata la festa e lui che scuote la testa, per tutti i bimbi di Giltone, è arrivato Gastone.